Vedo un motociclista. Spero che l'audio della cosa Ciao a tutti brothers and sister, qui è Mika Moto. Partiamo dal fatto che siamo nel 2020, questo è il primo motovlog del 2020 e sarà un motovlog più che altro di prova. Ho qui dietro la telecamera nuova sulla pedana del passeggero. Stiamo andando a Laveno, Mombello, che sono alcune delle mie curve preferite, dopo quelle del Brinzio che già mi manca. Ho fatto tutta l'estate a farlo. Quando arriviamo dalle parti di Laveno la accendo, che tanto è un pezzo molto più guidato, dove potete far sentire il motore dei vostri 125, 4, 2 eccetera tempi, anche se non ce ne sono altri di tempi. Salutiamo il primo motociclista. Stavamo dicendo, ma quando arrivo là accendo la di telecamera là, così almeno sentite il sound là, perché se non sentite il sound là allora è una grandissima strunzetta. Ho comprato una Chofocate, l'ho già provata, so come le fa le riprese, ho cercato di migliorare il più possibile la qualità video, ma essendo una telecamera da 40 euro non si può chiedere anche a lei più di tanto, e ha ragione. In ogni caso, per quello che devo fare io e per gli iscritti che ho, forse è meglio non spendere troppo, andare a prendere qualcosa che ti permetta di fare un pochino il demente, che ti migliori leggermente la qualità video e che verrà cambiata poi con una spesa leggermente più alta se i contest piacciono e comunque il canale comincia ad andare. Vedo un motociclista Kawasaki Versys 650 o 1000, spero che sia il 1000. Deve tirarmi una slimitata quando deve passarmi di fianco. Devo sentire il motore della Kawasaki entrarmi nell'orecchio. Tra l'altro, se mai trovassi qualcuno che ha o non ha, cioè ha, non che non ha, la Z o la Ninja 125, io sono molto curioso di provarle. No, è 650, vabbè. Vabbè dai, andiamo ad un'andatura turistica, dato che ho anche 2 tacche di benzina. Cavolo che bello, alle montagne, ma che spettacolo, madonna. Sono tutte innevate, anche se un pochino diciamo che mi manca l'estate. Ragazzuoli, ci risentiamo dopo, quando siamo dalle parti di Gavirate o giù di lì, che si vede meglio il paesaggio e tutto il resto. Ciao! Guardate che spettacolo. Cazzarola, adesso non si vede bene. Va, guarda, porco Diaz! È meglio che guarda la strada. No, davvero è troppo bello. Sapete qual è il problema di andare in giro in questo periodo? Specialmente con la visiera scura, cosa molto pericolosa, perché praticamente ci sono le chiazze di umido all'ombra, nei punti d'ombra, e quando non le vedete, sti cazzi sono quelle che vi fottono e vi buttano per terra. Ok, da qui inizia tutto lo stradone per andare a Laveno, Trono al lago. Oh, qua hanno riasfaltato, ma va? Arleista, buon salve. Era un MT 125. No raga, ma è troppo bello sto paesaggio, è troppo bello. Poi ho fatto anche un paio d'anni a sciare, quindi comunque mi piace la neve. Ah, consigli: quando vedete le macchie di umido, cercate di rialzare la moto, ma rallentare senza tirare pinzate di nessun tipo, né al posteriore né all'anteriore. Cercate di utilizzare il più possibile il freno motore. Cioè, ovvio, non è che dovete scalare fino a fare lì è un problema. No, se è tutta così la strada, quante bestemmie. Ah no, già lì si asciuga, va bene. Scusa strada, non volevo dire niente. Stavo dicendo, cercate di rialzare la moto, corpo tutto in fuori, sguardo a interno curva e verso dove dovete andare, non da altre parti, non dritto o dove va la moto. Dovete guardare dove dovete andare voi con la moto. Ok, dopo questo piccolo sfogo, diciamo una bellissima cosa. Adesso è iniziata tutta la strada per andare a Laveno. Devo cercare di trovare un punto dove riuscire ad accendere l'Apeman che ho qui sotto. Sotto a destra dietro, perfetto. Soprattutto un altro consiglio che vi voglio dare da amico, da motociclista, ma vedetemi più come un amico che non come un motociclista vero e proprio, perché ancora diciamo di essere alle prime armi. Cercate di vestirvi molto bene, mettervi più protezioni del solito, perché d'inverno l'errore è dietro l'angolo, purtroppo le gomme non si scaldano, c'è il ghiaccio
ci sono tante piccole variabili, cercate di andare con calma, fatele sì la vostra tirata come ho fatto io prima, non è che dovete stare tutto il tempo col gas spalancato oltre i 100 all'ora, fate la vostra tirata quando avete la strada libera e soprattutto la conoscete bene, conoscete dove ci possono essere i punti di umido, i punti di ghiaccio, punti di sole, dove la strada è più asciutta, dove è più bagnata, fatelo solo in quel caso. Io qui le strade le conosco abbastanza bene, le ho bazzicate molto più di 5, 6, 7, 10, 20, 25 volte, sia d'inverno che d'estate, tutto l'anno. Qui io so per certo che l'asfalto tiene, ma purtroppo pieno di punti d'ombra tipo questo, e quindi onde evitare di buttare via Perla, poverina, prima del tempo, diciamo che vado un po' più cauto. Un 6,90. Madonna che bello, troppo bella, troppo. Allora, un altro punto molto particolare del quale vi volevo parlare oggi era della nuova telecamera. Facciamo che il discorso lo continuiamo dopo perché è arrivato il punto carino. Adesso mi fermo proprio qua. Scusate, non so quando è accesa questa. Perfetto, sta registrando. Se vedete tutto quel gozzobuglio lì di nastro eccetera, è dovuto al fatto che purtroppo la pedana si chiude. Devo trovare un modo di mettere meglio il tutto. Che dite, si sente? Piano. D'inverno mi raccomando, evitate l'ombra come se fosse la peste. Sto telefono immagina. Turismo veloce. Che botta di culo. Che botta di culo. Via. Preghiamo nel rettilineo molto lungo dopo. Fede, attacca la pompa. Posto di attaccare la pompa. Telecamera ci sia ancora. Ma sapete che vi dico? Conosco un posto subito dopo le gallerie, nel quale una personcina nel video la prima volta in doppio sul canale aveva fatto inversione in una piazzola. E sapete che ci sto pensando ad andare in quella piazzola? Vi volevo dire che ho il microfono in una nuova posizione. Spero che si senta bene, perché se io ho fatto tutta sta strada a parlare come un non si sente niente, diciamo che potrei anche un attimino alterarmi. Prego. Vedete il lato positivo degli sciuretti? Che almeno loro ringraziano. Bella sta stradina, sempre abbastanza suggestiva.
Con tutta la probabilità del mondo non era questa, ma fa niente. Mi piace qui, c'è un nessuno, fantastico. Sì, molto molto bello. E poi si vede la strada sia di qua che di là. Ci togliamo il casco, pausina. Spero che l'audio della cosa, adesso la chiamo la cosa, non si chiama più telecamera, questa sarà la cosa. Ci sentiamo dopo. Ciao a tutti brothers and sister. Allora, mi trovo costretto a dover fare questo video in post-produzione perché giustamente la GoPro non mi ha registrato l'audio. Primo video del 2019 è andato male per colpa della GoPro. Primo video del 2020 è andato male sempre per colpa della GoPro che comunque non ha registrato l'audio. Fantastico. Bene, ok, fantastico. Non dico che la GoPro è una telecamera DM, però diciamo che ogni tanto mi lascia un pochino a desiderare, dato che io la pago fior di soldi. Vorrei che almeno questi problemi venissero risolti. Comunque, vi dovevo dire semplicemente due cose. Una, che la nuova telecamera, che adesso ve la faccio vedere, è questa qui, è una Apeman A79, viene dotata di tutto praticamente per iniziare a fare i vostri motovlog. Vi danno il microfono, vi danno la seconda batteria, vi danno il telecomandino per stoppare e far partire il video direttamente dal polso senza dover toccare la telecamera, eccetera eccetera eccetera. Vi dà la possibilità di registrare in diversi format: 4K a 30 fps, 2.7K a 30 fps, 1080p a 60 fps, 920p a 60 fps, 720p a 60 fps. Diciamo che è molto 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 valida come telecamera per adesso. Per quello che io l'ho provata, comunque l'avete visto anche voi, è abbastanza buona. Mi sono dimenticato di togliere i numerini sotto, che sarebbero data, ora del giorno, eccetera eccetera eccetera. È collegata col wifi, avete la sua applicazione che è questa qua, aspettate, vedete? Se si riesce a vedere, questa qua si chiama Apeman e potete collegare direttamente la vostra telecamera come fate con l'applicazione della GoPro del resto. In ogni caso vi dovevo dire questo e anche i saluti. Bene, tutti i link delle canzoni come al solito saranno in descrizione, il mio link di Instagram sarà in descrizione, il link di Amazon per la telecamera è in descrizione, Telonym Mikamoto 31, la Madonna è sempre in descrizione e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!